La mia prima tromba che mi segue, l'ha perduta da tanti anni. Cortesi Silvano. Lui abbiamo Cortesi Silvano. Cortesi Silvano. Cortesi Silvano. Cortesi Silvano. Il sax tenore è di Cortesi Silvano. Volevo anche presentarvi gli artisti. Cortesi Silvano, primo alto. Cortesi Silvano. Bene, andiamo con gli altri sax. Abbiamo Cortesi Silvano. Poi abbiamo Cortesi Silvano. Cortesi Silvano. E, claramente, il sax tenore. Cortesi Silvano. I contori Cortesi Silvano. Cortesi Silvano. Cortesi Silvano. Cortesi Silvano. Lì abbiamo Cortesi Silvano. Cortesi Silvano alla chitarra. Cortesi Silvano al basso. E alla batteria non poteva mancare il ciccio nazionale. Perché ormai lo chiamano tutti ciccio. In realtà non è ciccio perché... Cortesi Silvano. Vai, che è il titolo. Grazie. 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 Grazie.